Sarà un'estate che vedrà il ritorno dei campi scuola delle parrocchie della diocesi, ma anche l'apertura per le famiglie e tutte quelle realtà associative che vogliano vivere il tempo di vacanza a stretto contatto con la natura, in un contesto accogliente, curato e raccolto. Sta per ripartire l'attività del centro di Belpiano. A Borzonasca non si chiamerà più Oasi, ma Campus. In queste settimane la diocesi di Chiavari ne ha ripreso possesso e si sta portando avanti l'opera di sistemazione e adeguamento normativo. Il 2 giugno alle 17 una celebrazione eucaristica precederà la festa per la riapertura di quello che vuole ritornare ad essere un luogo educativo e di aggregazione per le giovani generazioni e non solo. Nuovo nome che sarebbe il piano campus, proprio per dare l'idea del luogo educativo, diciamo, no? Sì, ricreativo, ma con scopo educativo, è aperto a tutti, diciamo ai gruppi, soprattutto perché diciamo, hanno i loro educatori e le loro presenze, ma anche come luogo di incontro di famiglie o altre possibilità. Purtroppo non c'è più il percorso sugli alberi perché non è più possibile, diciamo, metterlo in sicurezza, anche le piante purtroppo sono state maltrattate in questo tempo e quindi è chiuso e verrà smantellato completamente, però il posto è bello, c'è la disponibilità dei campi da gioco, c'è disponibilità anche la domenica per le famiglie di venire, di farsi il barbecue o quelle cose lì, e soprattutto penso in agosto abbiamo possibilità di ospitare. A breve verrà messo in linea il nuovo sito internet con tutti i riferimenti e i contatti. A gestire la fase di passaggio l'economo della diocesi di Chiavari, prete Rinaldo Rocca, a cui occorre rivolgersi in questi giorni se interessati a prenotare. Ad oggi restano libere solo alcune settimane di agosto. A me interessa molto aver recuperato all'uso iniziale dei fondatori Carlo e Salute Zemme che l'hanno voluta, che hanno messo un po' il capitale iniziale con cui si è lavorato molto lì, ai due fratelli Sbarbaro, Luigi e il Monsignor Eugenio, che ci sono impegnati in questi anni a portarla avanti. E diciamo, e anche recuperare una bella armonia con la comunità di Belpiano. Ecco.